Sei sposata, Stefania? No, caro, single. Sei single? Ah, John Wayne. Non c'è un come lui. No, che c'entra, lui lo fa da professione. L'inno di Forza Italia perché, come ho detto ieri nel video, tornerà Forza Italia. E quindi ci sarà l'inno che non è più, è Forza Italia. Non è quello, ma sarà un altro che presenteremo noi qui all'edicola e lo canteremo. Vi faremo ancora da balia. Balia come parola, non mi piace a balia. Quando scrivono col sinistro, mi fa male, mi fa male la mano. Ti direi, scrive con queste. Come due bandiere al vento, giusto? E ritorno a Forza Italia. Esatto. Ci volevano decadute, uguale. Siamo tornati più cazzuti. Bravissimo. Siamo tanti milanisti. Cazzo, sto a cantare. La buttala questa, via. Siamo tanti milanisti. Metteremo anche le ali. Ciao, carissimo. Tutto bene? Oh, ecco il cuore. È uguale. Cacceremo i comunisti. Vinceremo anche i mondiali. molto bene anche i mondiali. Sì, ma che già ca chi viene w namingiz�로? Non per fare?